Buonasera a tutti. Ringrazio Novella Capoluongo che mi ha coinvolto in questa meravigliosa serata di sbornia poetica, un idillio di versi e di sentimento. Ringrazio la direttrice del museo che ci accoglie in questo posto magico, dove non ci sono solo reperti archeologici di antichità, ma c'è vita, un museo attivo, dinamico, perché abbiamo scoperto nella sua breve ma intensa esposizione che ci sono sentimenti qui, ci sono paure, ombre, guerre, sofferenze, c'è amore, primavera, fortuna. Quindi grazie a questa meravigliosa città di Orazio che si ospita e grazie alla dottoressa Maria Antonietta Di Corato che ha avuto questa meravigliosa idea. Avete scelto due giorni particolari, il 21 marzo, giorno del compleanno di Alda Merini, e il 25, giorno della giornata dantesca. Qui c'è anche Dante, abbiamo detto che c'è anche Dante. Quindi sono emozionato, io sono Emilio D'Andrea, vengo da Barile, sono della classe di ferro 1955, anche se ormai del ferro è rimasto poco. Da questa raccolta poetica che ho scritto nel 2014, pubblicata da Vitale Edizioni di Sanremo, parla delle donne, gli occhi delle donne, ecco, i sentimenti, l'amore, le sofferenze che le donne hanno rappresentato e rappresentano in questi anni. Ho cercato di lanciare anche un messaggio contro la violenza sulle donne, per quello che un poeta può, non risolve i problemi, può solo gettare un sasso nello stagno della sensibilità della società in cui viviamo e quindi sollecitare le nuove generazioni e gli enti preposti a creare nuove coscienze di rispetto, di condivisione, di amore. La prima poesia che vi leggo è quella dedicata proprio ad Alda Merini. Tu vivrai oltre la polvere del tempo. Ci sei, ombra musa di chi non ha nome, nelle notti di insonnia e tormento, fra ossessivi fantasmi di ieri. Risorgi, tortorella dall'ali tarpate, nel disordine della memoria o in aperti cassetti di vita. Accarezzi, dolce anima inquieta e ribelle, quel tuo vento di sabbia e di sale che smanioso racconta di te. Rinasci, ancora ancestrale radice sepolta, nei versi che cantano i giorni, rifiorendo il giardino di pietra. Germogli, gemma verde, trafitta e recisa, derubata dei sogni più belli e del canto innocente che fu. Risorgi come rondine a primavera, a planare un angelico volo che risveglia coscienza di vita. Ritorni, seviziata farfalla di un giorno, da una ruga, un demone, un pianto che ha segnato l'incerto destino. Tu vivrai, Alda, oltre la polvere del tempo, come una vera poesia che profuma d'eterno. Questa poesia è stata premiata nel 2013 al concorso nazionale L'arte in versi di Firenze con il presidente di giuria Lorenzo Spurio. Adesso passerei a un'altra poesia che ha vinto il primo premio nel 2013 nel concorso nazionale bandito dal comune di Romano di Lombardia in provincia di Bergamo. Parla d'amore e parla anche di un'indelebile traccia, quelle tracce che qui ci sono stasera e che ci fanno pensare, che forse ci ispireranno, come sollecitava la direttrice. Magari l'anno prossimo faremo con la dottoressa Di Corato che ci ha sollecitati qualcosa che magari possa unire il passato col presente e col futuro, cercando di dipingerlo con colori più belli e sereni. L'indelebile traccia di te. C'è un'ombra che agita il cuore, un respiro che soffoca l'anima, un vento che svuota i pensieri, che soffia e porta lontano. Su lidi
deserti assolati, su prati di corse ribelli, in alcove di sogni e passioni, di notti impetuose, di giorni struggenti, ricordi sfocati, desideri infiniti, amori sopiti, due occhi stupendi, di dolce sirena, di donna bambina, di fata turchina, di maga, di strega che ammali e cattura e incede e incendia il fuoco del pianto come un magico incanto che un fulmine ha spento per sempre sul finir dell'estate, con le ali tarpate e un vortice immenso che smarisce sgomento paladino del sole. C'è un'ombra che scalpita dentro, che scuote, che pulsa, che brucia, che freme, spettrale fantasma di ieri, gabbia smaniosa ossessiva, tumultuoso rimpianto di vita che scandisce i tuoi mille perché. È il segno impresso dal tempo, il marchio dell'amore perduto, l'indelebile traccia di te. Se c'è tempo vorrei dedicare una terza poesia. Ho rubato un po' di tempo, ma mi è venuta così, di ispirazione anche. Allora, questa è dedicata a mia madre, alle mamme, diciamo, a tutte le mamme. Madre mia che mi hai tenuto in grembo, mi hai donato la luce, la vita, l'amore più grande del mondo. Madre mia mi hai insegnato a parlare la lingua di avi lontani, a pregare, a sorridere, a credere, a amare. Madre mia, instancabile e saggia, buona e dolce, tu sei frutto genuino, resto sempre il tuo re, il tuo bambino. Madre mia, il tuo viso è scolpito nell'anima di figlio cresciuto negli anni, volati in un soffio di vento. Madre mia, mi ricordo ogni passo nei giorni di gioia e di dolore, con te sempre al mio fianco, come il petalo e il fiore. Madre mia, ancora mi sei vicina, oggi io il vecchio e tu la bambina di un bel sogno chiamato poesia. Madre mia, col cuore ti canto, sinfonia tu sei del creato, sei la grazia che amo e respiro, che felice mi rende di un fiato. Grazie.